Continua l'impennata dei prezzi dei carburanti dopo lo scoppio della guerra in Iran. Se da un lato i consumatori lamentano costi esagerati, dall'altra la situazione resta complessa anche per i rivenditori, presi di mira dai rialzi praticati dalle compagnie petrolifere e dai contingentamenti. A tal proposito il governo è al lavoro per limitare i rincari con il possibile via libera delle accise mobili. In ogni caso, per FIAB Confesercenti Veneto, questi prezzi alle stelle restano ingiustificati. Sono rincari non giustificati soprattutto per le tempistiche. Il conflitto è cominciato circa una settimana fa e dopo 24 ore circa le compagnie petrolifere avevano già aumentato i prezzi. Sappiamo che abbiamo delle scorte sia a livello nazionale e anche le compagnie petrolifere sicuramente il prodotto è stato acquistato tempo fa, quindi capisco il conflitto, secondo me poteva essere moderato l'aumento anche perché vorremmo capire nel momento in cui, e speriamo quanto prima finisca il conflitto, ci sia la stessa velocità nella diminuzione del prezzo. Per verificare la trasparenza dell'impennata dei prezzi, il governo ha annunciato un'intensificazione dei controlli della Guardia di Finanza sui distributori di carburante. La categoria però invita a evitare letture fuorvianti. Penso che sia un eccessivo allarmismo soprattutto verso noi gestori. Sappiamo benissimo che è successo la stessa cosa nel 2023, è stato istituito l'osservatorio prezzi, i gestori sono obbligati per legge a comunicare il prezzo una volta alla settimana e soprattutto ogni tipo di variazione che viene fatta sul prezzo. Quindi sicuramente c'è una base di speculazione ma non può essere causata dal gestore e questi controlli secondo me vanno a mettere un po' pressione sia a tutta la categoria ma anche all'opinione pubblica che pensa ancora che il prezzo venga imposto dal gestore e invece è un prezzo consigliato diciamo, e obbligato dalle compagnie petrolifere.